Ha fatto ballare troppi denti ed è che vuole fare calare la boda righe? Aspetta ma al nuovo sport center Zarotto L'è salita e far vintare la tomana ed la forma dal tuo cuore Viene a Cateros in talcore della città in strada a Zarotto Ad gare la possibilità dalle nero teppù con dei corsi per la tonificazione E se ti chiede a distendere la muscola dura, puoi anche fare una bella nodata Ma se non è, fai senti vaschi, va là E tu domani Ma se manca più di gitelli Per risparmiare dal te, puoi comprare e prenotare anche da qua Sport center Zarotto La storia, il cuore della città, una nuova gestione